Eccoli che partono! Partiti! Allo steccato è Maglietta Fina, all'esterno Malagenia, Guagliona, Icebreaking e Chiara Wells. Sempre all'interno Maglietta Fina con all'esterno Icebreaking, a centro pista Chiara Wells, seguono Guagliona e Malagenia. Malagenia, Guagliona e Chiara Wells conducono davanti a Maglietta Fina e Icebreaking. E in leggero vantaggio Malagenia davanti a Maglietta Fina, Guagliona, Chiara Wells e Icebreaking. E in vantaggio Malagenia, attaccata a centro pista da Chiara Wells, lungo la corda da Maglietta Fina. E in vantaggio Malagenia davanti a Chiara Wells, passa Chiara Wells davanti a Malagenia e Maglietta. Caro Stefano erano queste le due cavalle, c'era grande fiducia in Chiara Wells. Io pensavo ancora che Malagenia sia pure sui brevi 1100 la potesse salvare, invece ha dovuto anticipare i tempi e alla fine lo scatto conclusivo di Chiara Wells ha avuto ragione. Onore assoluto a Chiara Wells e Mirko De Muro in sella. Questa è una buona buona cavalla che con il passaggio d'età è ancora più cresciuta. Questa è una buona cavale che con il passaggio di Chiara Wells.